Fede ti dico solo che hanno aggiunto la possibilità di creare dei livelli in questo gioco Quindi ormai ci sono livelli infiniti E ci dobbiamo massacrare Lo so, lo so Allora, ma io sono il giallo, giusto? Eh sì, tu sei il giallo Fede Non puoi vincere OMG Fede hai notato che c'è qualcosa di strano, vero? Eh sì, sta tutto crollando qui Allora, ci sono dei bricks che piano piano crollano Però c'è l'arma per fare i serpenti Io volevo tirare a te, non a me, non ai miei piedi Esatto, esatto Qua abbiamo la sfida a spada Sei pronta? Maledetta Non aspetto nessuno Non aspetto, vieni qua che ti uccidi No, no Vado a cercarmi un'arma migliore Allora vado a cercarmi un'arma migliore Io l'ho trovata L'ho trovata Dammela, dammela Come si buttavano le armi in questo gioco? Forse devi perdere la precedente, non lo so No dai, c'era il modo Bastava correrci sopra di solito Ferri ti stiamo attaccato sola? Ma come? Vero? C'è un cactus enorme fatto di spine E le armi Ferri, quella era una spina Eh sì, no, volevo salire sopra nell'aria Ma io volevo provare la mappa Ma non mi puoi morire così Le proveremo pian piano che corrono No, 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 no C'è un serpentino per te No, no Ne vuoi un altro? No, li voglio Quanto sono forti comunque È una roba incredibile Ok, eccola di nuovo Ah se lo puoi provare, sei felice? Eccola di nuovo Allora, attenta a non morire con le spine Voglio un duello alla pari Ok Ok Però la pistola lì io non vado a prenderla È troppo rischiosa È troppo rischiosa No, fare Ok, ok No, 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 no Aiuta, attenta Stai rischiando con le spine A tuo rischio e pericolo No, no, no Eh ma io ti voglio sparare Scendi da lì Che ci fai lì sopra? Beh, evito di farmi sparare Scendi, Steph Scendi Posso fare questo? Steph, devi scendere Sembra più forte Steph, devi scendere Quello è bello Qua Qua Ti uccido, Steph Dai Darmi Grazie, grazie per questo bel round Odio quel cactus Grazie Allora, questo dovrebbe essere un ponte Ah, ecco, sì Che si distrugge No Porca miseria Sei serpente E ti sei anche auto-ucciso Così in fare Sono volato troppo Così in fare What? Bello Vai, percorriamolo, fare Scendi Togli il tuo testone, Steph È troppo stress No, non mi dà le calci Eh, per forza Non ti togli Aspetta, aspetta Come faccio a scendere? Eh, te l'ho detto La testa, Steph Se devi dare i colpi Ecco, ecco Devi abbassarti Vai, bene Aspetta, ce la posso fare? Almeno qua ci passo E però adesso è difficilissimo Oh, ce l'ho fatta invece Aspetta, no Guarda quel pezzo Vediamo se tu ci riesci No, volevo andare Fare la blu, ovviamente Volevo andare lì Aspetta Vediamo se ce la fa Ok Ok Adesso devo riscendere Poi Ma abbiamo dei pezzi diversi ora Mi sa Sì, sì Ok, qua Io voglio scendere sotto Che arriva prima giù vince Ok Che arriva prima No, è difficilissimo Ok Sono in vantaggio Sono in vantaggio Devo ripassare da qui Secondo me Ma no, si è incastrato Proprio ora Vai, vai Ce la puoi fare Ok Piccolo stick Calmo Ci passo qui sotto E ora? Ma è farloco Non ci passo Ma scusami Le armi come le dovremmo prendere Tecnicamente? No, ce n'era una Dove ero io Ma è scomparso Eh, perché sono tutte sopra E come si prendono? No, perché c'era quella Che avevo io Ma è scomparsa Mentre io ci arrivavo Quindi Non ho più una motivazione Per finire E sei caduto di sotto Bravo Bravo, Steph Bravo Non è giusto Cos'è questo posto? No, smettila Ciao, Fede Ma dai È stato un bellissimo test Dovevo malmena esplorare la mappa Scusa Cos'è quello? Cos'è quello? Però È una trappola Non è giusto Ok, riprovo questa Allora Dicevo, non vale Cioè, lui ti attira Ma sei già scaricata Ti uccido Andai lì sopra Voglio stare sopra Non lo voglio io Dai, sulla spina No Avevo preso io l'arma È tornata la sfida del cactus Eh, Fede Io al posto tuo Starei preoccupato Sappiamo che è lo scalatore di cactus Più bravo qui Vieni per fucile Ok Non devo saltare Se salto Vado sulla spina Se vado sulla spina Muoio Sembra logico Se muoio Perdo Chiaro, Steph? Alla rivincita sul cactus Vai Mi piace Aspetta Giusto perché mi piace scalare Sto dannatissimo cactus Allora Lei è resermata Uuuu Se riesco anche solo A prenderlo senza morire Vieni qua Potrei tirare Un colpo a parabola No, non puoi farlo Vieni qua Come faccio ad arrivare Dalla tua parte del cactus È quella la parte di complica Ce l'ho fatta? No Ma come? Non era possibile Hai preso una spina? No, era il tuo serpente Non l'hai visto Ce l'ho fatta? Sì Io l'avevo tirata a casa in alto Non era possibile Non può arrivare da me Neanche l'ho vista E sono troppo forti Sono troppo forti Che cavolo di cosi A quanto prima Avevo scaricato un po' Troppi pochi livelli Fatti dalla gente Ne scaricheremo altri Nel caso se volete Un altro video Comunque non avevamo mai provato I livelli di Halloween E quello è un altare No, no Sono spiritate queste armi Dici? Cioè le vedi che si muovono da sole Ci sono rumori di fantasia Io sono interessato Però No Beh d'altronde tu hai solo una lancia Io la pistola Direi che ti massacro Porca miseria Ti uccido con la lancia È incontrollabile quella pistola No, no, no È anche la mia lancia In controllo Serpenti Vinto Porca miseria Belli questi livelli di Halloween Sono molto spooky Sì, è ovvio È Halloween Guarda, guarda il bellina La nuova Aia, lascia in pace Perché c'è un 3, 2, 1 Ferre Ferre, sei calma Che? Non lo so Che cos'è? Ma è cattivo? Lo prendo? Oddio Oddio Ah È vero che noi non abbiamo mai giocato i boss Ferre, dai no Non è giusto Io ho avuto il coraggio e l'ho preso Quindi sì Mi tocca uccidere Non è giusto Ma che fai? Nuova fase Ma che fai? Sono entrata in una nuova fase Steph, aiuto Ferre Ma quanta vita hai? Scusami, eh Quanta vita hai? Nuova fase Oddio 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 Ma sembra più forte la nuova fase Ma che è sta roba? Ma cadi A quanto fare sì Ma cadi da sola Maschiata Io ti sparo Sono troppo forte Guarda, non muoio, eh Steph contro un boss Sei pagato, Steph Sono morto Eh, vabbè, dai, no Sono morto Continua ad entrare in nuove fasi Non ce la mette Non avevamo mai provato i boss Neanch'io Sono fantastici Occhio Allora, le nuvole scompaiono e compaiono Esatto, ho capito cos'è questo rumore Quando appaiono No Mi è caduto in testa È stato divertente È stato divertente E qua come funziona? Una singola pu... No No No, sei tu Ah, sì, l'ho ripreso io Porca miseria No, Steph Dannazione Aia Ti piaccio? Sono un bel boss Steph, smettila Sme Calmati Oh, ci sto massacrando Wow, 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 wow Calmati No Calmati No Ti ho detto di calmarti Sei un po' troppo nervosetto oggi Aia Muori Cosa fa questa nuova fase? Ok Però mi stai facendo scendere un botto di vita Oh, ma quanti fiocchi ci sono da schivare È impossibile Non riesco Basta Schiatta Devi schiatare, Ferre Non hai ancora capito Oh Dai Cavolo Dai che è quasi morta Poi mi incastro Vook Ma dai, ma è impossibile colpirti con un attimo V così veloce No Ok No, Steph No, Steph Calmo Ci siamo quasi a batterla È bassissima No Schiva Schiva Bravissimo È basta Sì Porca miseria Sì Hai ucciso un povero boss super carino, Steph Ci siamo già capiti? No, dai, di nuovo Io No, no Dai, dovevamo contenderci il boss Però scusami, eh Ma che senso ha così? L'ho risolta più in fretta Non ha senso L'ho risolta più in fretta Ok Scusa Ma Ferre, ma non puoi Ma non si può È un po' umido lì sotto Ma che umido Ma sei una schiappa Allora, io vado qua Poi vado qua Uh A chi è che spacchi? No, ti voglio spaccare la faccia E vieni Vieni qua E vieni Non puoi vincere C'è una lancia È impossibile Ma vabbè Se caschi da sola Volevo prenderle e sparare Se caschi da sola Ho sparato dall'altra parte Mi semplifica anche la vita Uh E questa cos'è? Un altro boss ancora Il terzo Ne voglio provare uno io Dai Guarda, te lo faccio provare io, Steph Vieni Avvicinati Ti faccio provare la sua potenza Porca miseria Vieni qua, Steph Ma porca miseria Cos'è quel raggio? Ma poi cambia ogni volta e l'è sempre più bello Ma a voi sembra legale Cioè, scusate Ma che sembra? A voi sembra legale sta roba Eh, però la piccola Smettila Smettila Quando la prendo, la prendo No Oh No Eh, ma anche te che non muori mai, però Ma dai Hai vinto Fai davvero schifo Alla fine ce l'hai fatta Alla fine ce l'hai fatta Mi sa che neanche queste avevamo provato, Ferre Perché io non me le ricordo Eh, non ci giochiamo da tanto Però quell'arma lì sopra mi ispira molto, eh Beh Quell'arma No Uh Ho scattato da quanto è forte quest'arma Non aggiungo altro Ferre Sono armato No Ok, ce l'ho fatta Ferre vuole bruciare Ferre vuole bruciare Vieni in quel buchetto Ahia Ok Senti Te la stavi giocando bene, però Troppo forte Te la stavi giocando bene Mamma mia Allora, se io faccio scendere questo Posso pre... E adesso? E adesso? Ah, mi sa che ti sei auto incastrata Eh, sì Non è stata una buona idea Ok Mi tocca uccidermi Perché devo fare? Ma sei terribile Comunque secondo me le avevamo già provate Sì Perché forse mi ricordo qualcosa Allora, parkour Oh cavolo, mi sono dimenticato Parkour Parkour Ok Ok, questo qua Arma Questo però è accanimento contro le ferinichie Senti capita l'arma lì In testa In testa ti deve cadere Senti capita l'arma lì Cosa deve fare uno? Arma? Veloce? Grazie Ma comunque queste di lava le avevamo provate Non so se questo è nello specifico Ma le mappe di lava Sì, Steph Bene Ti voglio picchiore Dai, però devi venire a picchiarmi a pugni Ma non ti picchi a pugni Non funziona così Se uno trova un'arma Uno usa l'arma Se uno usa l'arma Ti avrei dovuto lasciare lì Primo, qui saresti caduto sotto la lava Dici? Sì, mi stai dovuta nascondere Eh beh Ci stava E qua cosa dobbiamo fare? Cioè le armi compaiono tutto su? Sì Assolutamente sì Cos'è questo? Ah, fare C'è la lava Mi sa che con i livelli di lava Fere non è molto brava Perché c'è da fare del parkour E quando c'è da fare del parkour Non sei un gran chevere Io sono una picchiatrice Non una parkourista Vedi? Vedi? Se mi dai mononarma è tutto a posto Ma tutto bene qui Capisci? Ragazzi Lasciateci un like Questa è la prima volta che avete visto il nostro video Potete considerare Iscrivetevi per il video E altri video Ciao Alla prossima Ciao Ciao